Nuove misure contro Omicron, stop alle feste in piazza e alle discoteche e un super pass per bar e musei. Il testo approvato all'unanimità dal Consiglio dei Ministri vede 10 articoli in tutto e non prevede l'obbligo di vaccino né per i dipendenti della pubblica amministrazione né per le altre categorie. Il decreto prevede innanzitutto lo stop agli eventi, le feste previste in piazza e i concerti all'aperto fino al prossimo 31 gennaio in tutta Italia per evitare assembramenti, una misura presa anche per uniformare le varie decisioni che erano state già adottate da regioni e sindaci, chiuse anche le discoteche e i locali da ballo, una scelta che è stata fatta durante il Consiglio dei Ministri perché nella bozza era previsto che chi volesse andare a una festa o in un locale o ballare in discoteca dovesse aver fatto il booster o avere un tampone negativo se ancora in attesa della terza dose. Un'altra misura molto dura è l'estensione del pass rafforzato ai settori che fino ad oggi ne erano esclusi, fino alla conclusione dello stato di emergenza previsto al momento per il 31 marzo prossimo. Potranno prendere il caffè o mangiare al bancone solo i vaccinati e i guariti. Il decreto prevede l'obbligo del Super Green Pass per i servizi di ristorazione al banco, mentre fino ad oggi bastava il pass base, ma il pass rafforzato a partire dal 30 dicembre è anche esteso ai musei, ai luoghi di cultura, alle piscine, ai palestre, agli sport di squadra, ai centri benessere, a quelli termali, ai culturali e sociali e ricreativi, alle sale gioco, sale bingo e casinò. Non si potrà più entrare con il solo tampone. Per accedere all'RSA e agli hospice vari si dovrà aver fatto il booster, cioè la terza dose, oppure se si hanno solo 2 dosi bisognerà fare anche il tampone. Anche il Vaticano prova a blindarsi mettendo l'obbligo del pass rafforzato per chi lavora nello Stato Pontificio. Ampiamente annunciato arriva anche l'obbligo di utilizzo all'aperto di tutto il paese fino al prossimo 31 gennaio, l'obbligo delle mascherine. Il Consiglio dei Ministri ha deciso di estendere l'obbligo dell'FFP2 fino a quando finisce lo stato di emergenza per i cinema, teatri, stadi, palazzetti e mezzi di trasporto, compresi bus e metro. Altro intervento pienamente condiviso e suggerito dagli scienziati era la riduzione della durata del pass. Dal 1 febbraio varrà 6 mesi perché ormai è certo che la protezione dei vaccini cala fortemente dopo 180 giorni. La misura scatterà tra 40 giorni proprio per dare tempo a tutti coloro che non hanno ancora fatto la terza dose. Il governo ha deciso quindi di rafforzare i controlli alle frontiere, negli aeroporti, nei porti, nelle stazioni, nei valichi terrestri, dei test antigenici o molecolari a campione su chi entra in Italia. In caso di positività si dovrà andare in isolamento per 10 giorni e se necessario anche nei Covid hotel.